Un megablizzi condotto alla Polizia di Stato e dalla Guardia di Finanza in tutta la Sardegna, sotto leggi dalla Direzione di Strettura Antimafia di Cagliari, ha disarticolato una banda specializzata negli assalti ai portavalori. L'operazione è scattata in piena nota e ha portato a 23 arresti nel Nuorese, in Ogliastra e nel Sassarese. I particolari del blizzi sono stati resi noti nel corso di una conferenza tenuta a Cagliari, presso la DDA, dal Pubblico Ministero Danilo Tronci, alla presenza dei questori di Nuoro Paolo Fassari e di Cagliari Danilo Gagliardi. Dalla questore di Nuoro sono partite attorno a mezzanotte decine di auto che hanno raggiunto diversi centri dell'isola, in cui sono stati arrestati i presunti componenti del commando che hanno dato l'assalto ai portavalori in tutta l'isola. Tra i colpi ci sarebbe anche quello compiuto a Nuoro nella sede della Vigilanza Sardegna che fruttò 6 milioni di euro messo a segno il 14 ottobre del 2013. Tra gli arrestati il vice sindaco di Villa Grande Strizaili Giovanni Olianas, i cugini Luca e Sergio Arzu di Talana e Angelo Lostia, che sono stati fermati a Pavia. La banda stava progettando un nuovo assalto ad un portavalori a Voghera, in Lombardia. Tutto era pronto e il colpo era in programma lunedì. L'inchiesta sarebbe partita dopo il rinvenimento nel corso di una perquisizione di alcune banconote macchiate provenienti da assalti. Le misure di custodia cautelare sono state firmate dalla direzione distrettuale antimafia, a guidare le indagini la squadra mobile di Nuoro, che si è occupata dei colpi messi a segno in città, quello fallito vicino a Bonorva, ed è l'ultimo in ordine di tempo, tentato ai primi di gennaio, proprio a due passi dal capologo Barbaricino, lungo la 131, presso il bivio di Macommer. Rappine eseguite o tentate da persone decise a tutto, che per agevolare la fuga o il colpo avevano bruciato alcune auto. Ma la banda, secondo la DDA, si occupava anche di traffico di droga e di dare assistenza ai latittanti. Rappine eseguite la fuga o il colpo avevano bruciato,